Che corpi lievi, affilati vi sono senza colore, si rari come l'ombre che baciare non puoi se non ponendo le labbra sull'aria, su qualcosa che passa e che appare. E che ombre brune vi sono, si dure che il loro freddo marmo oscuro a noi non si abbandonerà mai per passione tra le braccia. E che traffico andare, venire, con l'amore velocemente, dai corpi alle ombre, dall'impossibile alle labbra, senza posa, senza saper mai se è anima di carne, Oppure ombra corporea, quel che baciamo se è qualcosa, col tremore di porgere crezze al nulla.